Giurma! Questo silenzio cos'è? Sveglia! Tutti al rapporto da me! Spugna! Vendaglio la forca! Posso dire che nessuno si muove, ma sono noi il comandante di questa lurida nave, di questa lurida nave. Sono, non sono il capitano Unceno, e allora quando vi chiamo, lasciate tutto e correte, fate presto perché vi arriva a darti lo strano. La morte che invita, notizie di Peter Pan Lo voglio vivo vero, quando la chiappo non so che cosa gli farò. Eccola in pista, il lupo in tutta la banda Meglio che questa volta si arrenda Dai, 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 giratemi! Mi basta solo un ostaggio La ragione da nostra parte, ricordatevelo! Avanti alla rimbalzo, avanti alla rimbalzo Non sono, non sono il capitano, non ce lo fa E allora fatti con il cuore Cantate tutti con me E ripetete con me E' il suo man che mi insegnato Ti è piaciuto questo video? Iscriviti al canale di The Voice!